Novenna a San Benedetto Abate, nono giorno. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amén. Preghiera iniziale O glorioso San Benedetto, nostro potente intercessore presso Dio, prega per noi affinché possiamo ottenere le grazie di cui abbiamo bisogno e la salvezza eterna. Amén. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo o così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi gli rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amén. Ave o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, ad esse nell'ora della nostra morte. Amén. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amén. Preghiera della medale di San Benedetto Croce santa, sii la mia luce, e non sia mai il dragone mio capo. Vai indietro, Satana, non mi persuaderai di cose vane. Sono male le cose che mi offri, bevi tu stesso il tuo veleno. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amén. Grazie a tutti.